Ogni nota è un frammento di vita, ogni concerto un'emozione magica e indimenticabile. Io e Max siamo pronti a regalarvi una performance straordinaria, ma abbiamo bisogno della vostra forza. Unitevi a questa famiglia di anime sintonizzate. Iscrivetevi al canale, attivate la campanella e lasciate un like sbalorditivo per sostenere la musica vera. Siete pronti a sognare con noi? Il viaggio comincia ora. Il primo brano che facciamo questa sera è un brano che risale al 1794 ed è stato scritto da Francesco Ignazio Vanni, che era un magistrato di Ussiri, e scrisse questo canto di protesta contro i baroni feudatari e si intitolava Sua trio cruzato a sos feudatarios, meglio nota da tutti come procurare di tolerare parole satiranie. Nel 2000 i tenores di Nonelli, con l'intento di raccogliere fondi a favore della loro associazione culturale, hanno voluto rispolverare questo antico canto facendo un album e riuscendo a coinvolgere in questo loro progetto artisti italiani sardi di grandissimo livello, tra cui Elio Soriatese, Gianni Finali, Cristiano De André, Dori Ghezzi, Ghi Sentale, Sintazenda, Pinomara, Silvertas, un signore che si chiama Francesco Guccini, Angelo Branduardi e Luciano Ligabue e tanti altri. E proprio Branduardi e Ligabue hanno preso alcune parti di questo antico canto e ne hanno fatto una loro composizione e si intitola Ai Kudos, a coloro.